tutta, ma sì, forte. Sì, forte, mi dicono mentre affondo. Sì, forte, molti neanche li conosco. Sì, forte, mentre siamo in salotto e ridono e vorrei urlare che di là c'è il corpo di mia madre, morto. Sì, forte, sono passati 2 giorni, io sono all'esame di guida, un volante fra le dita e dentro ancora le grida e chi la racconta all'esaminatore? La morte e il suo odore, e la bara ancora in casa, e quel corpo che fino all'altro ieri ancora respirava. Sì, forte, non lo vedi che ormai sto su da sola, che ho perso il suolo sotto i piedi, ma i piedi li ho ancora, che io e mia sorella siamo insieme stampella e ascella, e quello che abbiamo perso non è un arto, ma è l'arte di muovere passi senza fermarsi a contare le mancanze, e il lusso di non dover fare l'appello ai pezzi o elemosinare abbracci, e la felicità e facilità dell'avere una vita davanti e non dover sempre voltarsi a ogni istante, a ogni istante, a ogni istante a chiedere scusa a chi lasci indietro. E il nostro male vero è l'aver perso il tetto, il pavimento e l'edificio, tutto. E il lutto. E non indossa abiti neri, ma una pelle stanca che spesso strappa, una gabbia toracica quando risale, ancora più spesso il mare, e pini marittimi, mani usurate, chiamate mai effettuate, sorrisi come cerotto, occhi già pianti del tutto, facce sfocate, bellezza collaterale e una voce che non sentirai più tornare. Le avevo promesso che con la patente l'avrei portata al mare.